Dai, muoviamo le manine sotto l'acqua. Amore, sei pazzesco, stai nuotando! Sì, look da barca per Phil e Federico. Fate una mini sfilata, vai Phil! Dai! Bello, per l'uomo che non deve chiedere. Bello, per l'uomo sempre sci. Bello, per l'uomo che non deve chiedere. Bello, per l'uomo che non deve chiedere. Ciao Grazie